Oggi ci troviamo sulla sponda orientale del lago di Garda e andiamo a fare una bella camminata passando per i borghi di Brenzone sul Garda. Punto di partenza è la località Sommavilla. Oggi la nostra uscita è un'uscita di famiglia in occasione del compleanno della mia mamma. Auguri per ben 77 volte! Auguri! Adesso partiamo e seguiamo il sentiero numero 31. Ciao! Abbiamo passato il borgo di Zignago e qui ci troviamo a Castello. Con questa giornata limpida la vista sul lago di Garda è una meraviglia. Adesso partiamo per Carovana. Siamo arrivati a Boccino e dietro di me c'è la chiesa di Santa Maria della Pace. Il sole finalmente! Buon appetito! Buon appetito! Ci troviamo a Campo di Brenzone, questo piccolissimo borgo medievale immerso tra bellissimi ulivi alle pendici del Monte Baldo. Il borgo è praticamente disabitato, però c'è un punto ristoro. In questo paese trovi tantissimi presepi. Abbiamo fatto un breve giretto tra le vie del borgo di Campo, molto bello,
Ed ora scendiamo al lago per andare a Castelletto di Brenzone. Vai Sandra. Ma come? Ecco, adesso tirati su. Ah, così sì. Siamo arrivati al Giro di Boa, siamo giunti a Castelletto di Brenzone e adesso facciamo ritorno a Sommavilla con una bella e comoda camminata lungo lago. Siamo arrivati alla conclusione del nostro trekking ai borghi di Brenzone. La camminata è stata molto bella, rilassante, abbiamo attraversato dei caratteristici borghi immersi negli ulivi e accompagnati sempre da affascinanti scorci panoramici sul lago di Garda. L'intero itinerario è facile, non presenta alcuna difficoltà. È adatto a tutti, sia per bambini che per anziani. Può essere fatto in qualsiasi stagione. L'unico vero tratto, un po' in salita, è quello che va da Caromana a Campo, ma niente paura perché è veramente breve. Come sempre noi vi salutiamo e vi diamo appuntamento